Bagno di folla per Piero, Gianluca e Ignazio in arte il volo. Con la loro voce e le più belle melodie italiane e internazionali hanno affascinato i 30.000 di Piazza del Plebiscito. Due ore di grande spettacolo per i trionfatori all'ultimo Festival di Sanremo. Sono ritornati a Napoli dopo un tour internazionale che già aveva fatto capolino nella città partenopea. Questa volta c'è stata però tutt'altra accoglienza. 25 pezzi in scaletta hanno cominciato dopo l'introduzione orchestrale di Grande Amore con Il Mondo. Gianluca Ginoble, baritonino con aspirazioni da crooner, è stato il più applaudito del trio e il sex symbol, hanno spiegato le ragazzine innamorate presenti in piazza. Piero Barone, il vero tenorino del terzetto, aspira all'opera. Ha cantato E lucevan le stelle. Ignazio Boschetto, una prova ancora più difficile, almeno in questa piazza, ha omaggiato Pino Daniele con un medley di Napulè, Quando e Quanne Chiove. Un'interpretazione che ha fatto emozionare. In piazza c'erano nonni e ragazzi, famiglie intere richiamate dalla bravura del volo, ma anche dalla bella musica suonata da un'imponente orchestra. I ragazzi erano in piazza con i nonni e hanno scoperto le canzoni della loro gioventù. Da Io che non vivo a Un amore così grande. La prova per Piero è stata a cantare La Tosca di fronte al San Carlo. Scrosciante l'applauso finale. Barone invece ha ringraziato e ha pensato a Bocelli più che a Caruso, anche se ha detto di avere in Domingo il suo modello. Poi è arrivata Granada e qualcuno ha ricordato il Reuccio, Claudio Villa. Infine gli omaggi a Presley, Sinatra, Pavarotti e alla classica napoletana. Sul palco anche l'incursione dei Malincomici, che hanno parodizzato per un'intera stagione televisiva il volo a Made in Sud. La piazza ancora ha intonato ancora e il gran finale è stato con Torna sul Riento, Sole mio e Grande amore, che ha consacrato Piero, Ignazio e Gianluca nella storia dei concerti al Plebiscito. Beh, il nostro genere ha un po' il gusto di Napoli, no? Anche Grande amore c'ha un po' il gusto dell'ispirazione napoletana, ecco, però sì, mangiando un po' di pizza. Però ecco, sì, anche negli anni passati Napoli ci ha accompagnato con certe canzoni, magari con O Sole Mio, che ci ha fatto diventare forse chi siamo oggi, ci ha aiutato ad arrivare a qua. E magari Funicoli Funicolà, che abbiamo cantato all'inizio, quindi Napoli è stata sempre nel nostro repertorio in certo qual modo. In conclusione, si cerca sempre di definire il vostro genere musicale, possiamo definirlo pop lirico? Ma guarda, è una domanda che noi poniamo alle nostre fan e alle persone che ci ascoltano, magari loro potrebbero definire questo genere musicale. È un nuovo genere musicale sicuramente. Forse una persona ha il dubbio proprio perché è unico, proprio perché forse non lo fa nessuno, quindi questo è anche bello, no? Prima o poi lo troveremo un nome.